Felice de Segumboi e compa qui in de uso settimananta RCFM. Oggi ridroemo un giornalista madino, un cidelu arregato obaese all'agricoltura, di originario d'Alando, ridroemo a François Albert Bernardi. RCFM e Campa Qui. Io sono sempre stato qui, sono nato qui, e poi sempre campo qui. E Omolè è sempre stata una radio importante per me perché ho campato qui anche essendo in facoltà. Sono sempre stato qui a Obaese, contando un corso, eccetera, eccetera. E poi fino a oggi, posto che ho lavorato in Bastia e che ci sono il più spesso possibile. Allora, io ho fatto una formazione all'università, ho cominciato facendo uno studente al patrimonio e poi dopo ho fatto sono passato a studiare i corsi e infine ho fatto la scuola di giornalismo, posto che è stato un DU che è stato aperto con la scuola di giornalismo di Montpellier e l'università di corsi, e tanto sono passato all'università facendo questi studi qui e ciò che mi ha portato verso il mio mestiere d'oggi qua. Sono giornalista a Biastil e voilà, donc tutta l'annata di radio, poi facevo 8 anni con la formazione. Io come lavoro ho sempre riuscito a cullare quantunque spesso qui, a settimana, a fine di settimana, per vacanze e tutto, perché mi piace assai essere qui, mi piace di nuovo a impegnarmi appena qui, come occupo appena di Ameria con la squadra municipale e poi di nuovo ho ribiato quest'anno una esplotazione dei castagni e faccio appena i verina a fine di l'annata, posto che ho con le vacanze e tutto qui, mi posso arrangiare per poter lavorare. Bon, per me conta assai di vacuo perché penso che è importante di mantenere appena gli usi che c'erano qui e le tradizioni, ma di nuovo il patrimonio che noi abbiamo, di tutti questi castagneti, di tutti questi luoghi, cioè a pulire, cioè a difenderli e cioè a fare di maniera che quelli che vengono dopo possano conoscere. Penso che sia importante anche per quelli che sono nati nei paesi di portarci il più spesso possibile, di essere qui il più spesso possibile perché c'è una certa maniera di pensare quando uno nasce in un paese che ce la mantiene e che ce la trasmette all'altro, perché oggi se noi quelli che siamo nati qui nei paesi non andiamo tutti in città, è sicuro che da qui a un'epoca anni tutta questa paesanità che quelli che stanno qui, che non abbiamo conosciuto, i vecchi che ci hanno trasmesso, non esisterà più. E dunque penso che è importante di dire i lavori d'oggi e la nostra lei qui paese, non ce l'è mica abbandonare, penso a nostra maniera che ci hanno trasmesso qui, la nostra maniera di campare, la nostra maniera di dare a cuore ciò che si basta qui. Domani compieremo e compa qui in canto con un giovanotto originario di Zermano e appassionato d'agricoltura di nuovo, fa gelabe a esoialine di Pedronto Guelfucci che sarà con noi. A domani dunque per compiere e compa qui in Zermano con Sagrado Rosio. RCFM e Campa Qui.